E sì come il secondo raggio suone uscirne primo e risalire insuso, pur come pellegrin che tornò al cuore, così che l'ave suo, per gli occhi infuso nell'immagine mia, il mio si legge, e fissi gli occhi al sole oltre il nostro uso. Molto è legito l'aria, che qui non legge alle nostre virtù. Per c'è dell'uomo fatto per proprio, un'umana specie. Io non soffersi molto, né si toco, che io non vedessi il svanellare dintorno, con ferro che vogliente esce del fuoco. E di subito avrei giorno a giorno essere aggiunto, come quei che pote avessi il cielo, l'altro sole addorno. Benatrice ditte, nelle terne robe fissa con gli occhi stavano, e io in lei le concessi di là sui modi. Nel suo aspetto, là dentro mi fei, qualsiasi rilaudo nel costante verba che fecò sordo, in bar del canto di aeree. Trasmalare significare per verba non si toglia, però l'essento basti, a cui esperienza, grazie a sempre. Sia la sua di me, perché creasti no che la mente, amor che il cielo governi, tu sai che col tuo lume mi levasti. Quando la nota che tu senti termine desiderato, a sempre ci ha preso con l'armonia che tempi e discerni, parmi a loro, tanto del cielo acceso della flamma del sole, che pioggia un fiume, l'ago non fece alcun tanto disteso. La novità del suono e il grande lume di loro cagione mancesero un disio ormai non sentito di cotanto lume. Odella, che vede a me si rugnò, a guettarmi l'animo commosso, mia chi va di mandarla, la bocca aprivo e cominciò. Tu stesso ti fai cosso col falso immaginario, sicché non vedi ciò che vedresti se l'avessi scosso. Tu non sei un pezzo, siccome tu credi. Ma fu un luogo rifugianto in proprio silito, non compisseva le truppe, cadessero di lei.